Lo spinning è una tecnica di pesca attiva in cui i pescatori lanciano esche artificiali usando una canna e un mulinello da spinning, per poi recuperarle, invogliando i pesci ad abboccare. A differenza della pesca con l'esca viva, dove si aspetta che il pesce trovi l'amo, nello spinning si cercano attivamente i pesci, presentando esche artificiali. Questo approccio dinamico rende lo spinning più coinvolgente e versatile, consentendo di coprire più acqua e colpire specie specifiche. Rispetto ad altre tecniche come la pesca a mosca, che utilizza mosche artificiali leggere e tecniche di lancio specializzate, lo spinning è generalmente più facile da imparare e più adattabile a vari ambienti di pesca. Offre una gamma più ampia di distanze di lancio e opzioni di esche, rendendolo adatto sia ai principianti che ai pescatori esperti che mirano a diverse specie ittiche in diversi ambienti acquatici. Uno dei principali vantaggi dello spinning sta nella sua versatilità. Si può scegliere tra una vasta gamma di esche artificiali, ognuna progettata per imitare l'aspetto e il movimento di diverse prede, attirando così una varietà di specie. Inoltre, l'attrezzatura da spinning è generalmente meno specializzata e più economica rispetto ad altre tecniche, rendendola un passatempo accessibile e divertente per i pescatori di tutti i livelli. Lo spinning è una tecnica di pesca avvincente e gratificante che offre un modo coinvolgente per esplorare il mondo subacqueo. La sua natura attiva, la versatilità e l'adattabilità lo rendono una scelta ideale per i pescatori di tutti i livelli, promettendo un'esperienza di pesca indimenticabile. Prima di iniziare un'avventura di spinning è fondamentale avere l'attrezzatura giusta. Un setup base da spinning consiste in una canna da spinning, un mulinello da spinning, lenza e una selezione di esche artificiali. Ogni componente gioca un ruolo vitale nel lancio, nella presentazione delle esche e, in definitiva, nell'agganciare e recuperare il pesce. Le canne da spinning sono disponibili in varie lunghezze, azioni e potenze, ognuna adatta a diversi scenari di pesca. Le canne più corte offrono una migliore precisione per i lanci in spazi ristretti, mentre le canne più lunghe consentono una maggiore distanza di lancio. L'azione di una canna, cioè se si piega vicino alla punta, azione rapida, o più vicino al manico, azione lenta, influenza il comportamento delle esche in acqua e la capacità della canna di assorbire l'urto di una ferrata. Allo stesso modo, le potenze indicano la forza della canna e l'idoneità a gestire pesci di diverse dimensioni. I mulinelli da spinning sono altrettanto importanti. Contengono la lenza e forniscono un meccanismo per lanciare e recuperare le esche. I fattori chiave da considerare nella scelta di un mulinello da spinning includono la sua dimensione, il rapporto di recupero e il sistema di frizione. Le dimensioni del mulinello devono corrispondere alla potenza della canna e alle dimensioni del pesce desiderato, mentre il rapporto di recupero determina la velocità con cui la lenza viene recuperata ad ogni giro della manovella. Il sistema di frizione consente di regolare la tensione sulla lenza, evitando rotture, specialmente quando si combatte con pesci più grandi. La lenza collega il pescatore all'esca e deve essere abbastanza robusta da resistere al peso e alla forza di un pesce allamato. Nylon, fluorocarbon e trecciato sono scelte comuni, ognuna con le sue caratteristiche. Il nylon è economico e versatile, il fluorocarbon è quasi invisibile sott'acqua e il trecciato offre una resistenza e una sensibilità eccezionali. La scelta della lenza dipende dalle condizioni di pesca, dalle specie bersaglio e dalle preferenze personali. Pensate, ad esempio, a pescare trote nel Po con un bel trecciato sottile. Padroneggiare l'arte dello spinning implica la comprensione e la pratica di tecniche corrette di lancio, recupero e combattimento del pesce. Un lancio efficace garantisce che le esche raggiungano i punti di pesca desiderati, mentre le tecniche di recupero abili imitano i movimenti naturali delle prede.
stimolando gli attacchi dei pesci predatori. Le tecniche di lancio variano a seconda del livello di esperienza del pescatore e dell'ambiente di pesca. I principianti spesso iniziano con il lancio sopra la testa, una tecnica di base in cui la canna viene fatta oscillare all'indietro sopra la spalla e poi in avanti, rilasciando la lenza e spingendo l'esca verso il bersaglio. I pescatori più esperti possono utilizzare lanci laterali o dal basso per una maggiore precisione e controllo, soprattutto quando si pesca in spazi ristretti o sotto rami sporgenti. Le tecniche di recupero sono altrettanto cruciali per invogliare i pesci ad attaccare. Un recupero costante, in cui l'esca viene recuperata a velocità costante, può essere efficace per alcune specie, mentre un recupero a stop and go, con pause e cambi di velocità, crea un'azione più irregolare e allettante. Il recupero a jerkbait prevede strappi decisi della punta della canna, conferendo all'esca un movimento a scatti, imitando il movimento di un pesce esca ferito. Sperimentare diverse tecniche di recupero è fondamentale per trovare ciò che funziona meglio per specifiche specie ittiche e condizioni di pesca. Quando un pesce attacca, il pescatore deve reagire rapidamente e abilmente per ferrare e recuperare con successo la cattura. Ferrare implica un rapido strattone verso l'alto della punta della canna, conficcando saldamente l'amo nella bocca del pesce. Una volta ferrato il pesce, il pescatore lo combatte applicando una pressione costante, utilizzando la flessione della canna per assorbire le fughe e le testate del pesce. Come si dice, a pescatore esperto, pesce assicurato. Mentre ci si gode l'emozione dello spinning, è fondamentale dare priorità al benessere dell'ambiente e alla sicurezza personale. I pescatori responsabili comprendono l'importanza di preservare gli ecosistemi acquatici per le generazioni future e prendono le precauzioni necessarie per garantire la propria sicurezza durante la pesca. Rispettare l'ambiente significa aderire alle normative di pesca, come i limiti di taglia e le quote di cattura, per proteggere le popolazioni ittiche. Lo smaltimento corretto della lenza è fondamentale per prevenire l'intrappolamento della fauna selvatica. I pescatori dovrebbero smaltire la lenza usata negli appositi contenitori o portarla a casa per un corretto smaltimento. Ridurre al minimo il disturbo degli habitat acquatici, evitando di calpestare la vegetazione e praticando il catch and release, contribuisce ulteriormente alla conservazione di questi delicati ecosistemi. La sicurezza dovrebbe sempre essere fondamentale quando si praticano attività di spinning. Indossare un giubbotto di salvataggio è essenziale, soprattutto quando si pesca da barche o scogli scivolosi. Essere consapevoli delle condizioni meteorologiche e vestirsi in modo appropriato per gli elementi può prevenire disagi e potenziali pericoli. Portare con sé un kit di pronto soccorso può rivelarsi prezioso in caso di piccoli infortuni. Dando priorità sia alla responsabilità ambientale che alla sicurezza personale, i pescatori possono godersi lo sport dello spinning, garantendone la sostenibilità e il proprio benessere. Lo spinning offre un modo avvincente e gratificante per entrare in contatto con la natura e godersi l'emozione della cattura. Abbracciando pratiche di pesca responsabili e dando priorità alla sicurezza, i pescatori possono garantire la longevità di questo amato passatempo per le generazioni a venire. Ricordate, chi va piano, va sano e va lontano.